Mi piace pensare. Adoro adondolarmi tra le onde del mare. È straziante per i miei occhi la bellezza che mi circonda. Vorrei dormire con gli occhi aperti per non perdere un attimo di una vita regolata da una clessitra. Ciao ragazzi. Buonasera signora. Patrick, tu vieni con me. Danny, tu vai con l'altra macchina. Ok, ci vediamo in discoteca. Grazie. Grazie. Giselle. Giselle, ho avuto un incubo. Sono sul mio iote e ho sognato di annegare in piscina. Poverina, morire deve essere stato traumatico. È orrendo, disgustoso. Mia cara, dovresti prenderti dei tranquillanti. Oppure la soluzione è migliore di trovarti un finanzato. Vabbè, ci penserò. Ciao. Ti chiamo dopo. Ciao. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.